comando una squadriglia di 6 barchini. A un certo punto mi sveglio, mi addormento e mi risveglio verso le 2 di notte. E ovviamente abituato al buio perché dormivo, vedo in lontananza una nave lunga che cammina. Vedo questa nave lunga che poi si spezza, diventa una nave grande e 3 piccole. 3 erano corvette e l'una era il trombe. Cosa faccio? Punto la prora verso il trombe, arrivo a una 70 di metri, lascio il barchino e mi getto in mare. Era un fuoco infernale, piani di proiettili, io ero ferito qui alla mano anche, poi una feritina qui, soprattutto qua, qui spaccato. E però salgo, ero già salito sulla zatterina di compensato che si apre e riuscii a montare sopra a questo zatterino, se non che l'effetto esplosione creò un cavallone importante che mi disazionò dall'utilizzare questo, non lo ritrovai più questo zatterino, e cominciai a nuotare. Mi pare di aver letto da bambino libri di storie di mare che i pescecani avvertono l'odore del sangue anche da distanze per noi nemmeno immaginabili. Allora dissi, se mi accorgo che i pescecani invece di farmi dilaniare dalle gambe gli darò subito la testa per morire. E con questo criterio io andavo avanti così, mi faceva male la mano, era un po' dilaniata. E a un certo momento una luce mi prende di mira e mi portano in salvo. Erano i francesi che cercavano le vittime. Trovarono me e mi accolsero con grande onore. Non mi fecero, tant'è vero, ero ferito, mi medicarono e via. Poi il comandante seconda mi prese in consegna per portarmi alla polizia italiana, francese. Quando si arrivò verso Saint-Tropez, Saint-Massime, così, si fermò a un bar e mi offrì brioche, così, caffè e latte. Quindi fui consegnato agli agenti, ero ferito. Venne un sacerdote e disse: ti conviene parlare di dove siete partiti perché no ti ammazzano. Dico: va bene, se mi dovessero ammazzare mi faccia seppellire in confine con la terra italiana. Allora venne uno, si qualificò colonnello in collegamento con i partigiani francesi, Maquisarde, dei francesi. Ah, dice, tu sei quello che non parli, mi dette un pugno, buttò in terra. E avevo come guardiani 2 senegalesi che avevano i fuciloni Saint-Étienne. Glieli puntano addosso e loro mi liberano da questa situazione. Se non che mi portano a Pisa e mi consegnano alla polizia. Io comincio a escogitare possibilità vengo preso dai francesi, arrivo, c'è una commissione e mi fa: tu fascista? Io per non essere vigliacco, loro dice: sì, fascista, oh finalmente uno. E mi fanno comandante del campo di concentramento, di me si fidano e degli altri no. Quindi divento il responsabile. No, cose sembrano barzellette.